Miei cari haters, denigratori, oliatori, questo dito sempre vi vado a dedicare di tutto cuore. Ficcatevelo lì dentro dove non batte il sole. Son sicuro che vi piacerà tutto duro duro. Mentre voi, miei cari amici e carissime amiche che realmente mi apprezzate, tanti be like a questa bella poesia. Action, Vincent Lyart! Lo sceriffo vuol mettere a posto la città. La popolazione già paura ha, con zero incessante in ogni quartiere. Al suo passaggio, persino il buon sindaco va a tremare. Il suo respiro si va ad affannare. Ma in fin dei conti, questa pavida società ha quel che si merita. Gorrà, gorrà a volontà, restando ingroppata in vera qualità. La sua anima umiliata sarà, ecco a voi la bella favola.